L'amministrazione comunale di Asolo è davvero orgogliosa di dare inizio a questo percorso, alla prima serata di questo percorso. Crediamo molto in questo tipo di iniziative, per cui siamo presenti e sentiamo il dovere di avvicinarci alle famiglie. Sono felice di essere qui e aver dato luce a questi incontri, perché appunto uno dimostra la collaborazione tra diversi enti educativi funziona, e in secondo luogo perché appunto il digitale e come utilizzare il digitale con i nostri figli è uno dei temi sui quali noi stiamo dibattendo come società, e quindi dare strumenti ai genitori secondo me è un dovere del nostro comune. Crediamo fortemente nell'importanza della formazione e nell'affiancare i genitori in questo percorso che insomma è importante e anche difficile, che è quello appunto del lavoro del genitore. Queste serate nascono dal territorio fondamentalmente, attraverso i tavoli istituzionali che noi abbiamo creato all'interno di questo percorso e processo di attivazione della cittadinanza. Non nascono dall'idea dell'assistente sociale o dall'amministrazione comunale. In base ai bisogni che emergono noi poi andiamo a costruire le varie attività. Vogliamo continuare a dare strumenti ai genitori del nostro territorio affinché affrontino la relazione educativa con i propri figli nel modo più generativo ed efficace possibile. Le nuove tecnologie, la nuova frontiera potremmo dire dal punto di vista educativo, è stata un tema condiviso nei vari tavoli istituzionali, dalle parrocchie, dalle scuole di ogni ordine e grado, dai genitori, dei vari comitati, e insieme abbiamo progettato e messo a terra queste 4 serate che saranno solo l'apertura di un percorso che si svilupperà anche il prossimo anno scolastico e quelli futuri. Ci aspettiamo sicuramente partecipazione da parte della cittadinanza. L'augurio è quello di essere poi i cittadini, gli insegnanti, tutti coloro che poi parteciperanno e hanno anche condiviso con noi questo percorso, che diventino anche loro stessi dei promotori e dei divulgatori rispetto a tutte le nozioni che emergono durante questi incontri. Questa sera abbiamo messo dei primi punti di consapevolezza di che cosa è importante conoscere rispetto al mondo del digitale. Siamo partiti da tutti gli aspetti relativi alla salute e a come l'uso del digitale può impattare sui vari aspetti della salute, per arrivare a considerare i punti più importanti che come genitori non dobbiamo mai dimenticare, ossia le alternative che possiamo offrire ai nostri figli al posto appunto degli schermi, quindi l'importanza del gioco, della relazione, dello stare all'aria aperta e del fare gruppo, di recuperare anche degli spazi spontanei di aggregazione che ci permettano di coltivare la relazione e di non restare incastrati nella dipendenza che spesso è generata da un vuoto che ci fa paura. Che sia un momento di crescita e di condivisione, perché abbiamo bisogno appunto che il bambino non sia un bambino che sta all'interno solo della famiglia, ma che venga accolto anche all'interno di una comunità che non è solo famiglia, ma è appunto anche insegnanti e anche territorio. Spero che questi incontri possano rappresentare un punto di pensiero per tutti i genitori e gli insegnanti, gli educatori che partecipano, per maturare delle consapevolezze e fare delle scelte che siano appunto pensate e non dettate da quello che gli altri ci inducono a fare, magari perché si fa così o perché tutti lo fanno. L'intento è anche quello di provare a lavorare anche con i ragazzi nelle classi, a lavorare anche con tutti quelli che dentro la scuola e fuori dalla scuola si occupano di educazione e hanno a che fare con i giovani, perché i giovani non hanno solo bisogno di adulti che gli dicano cosa devono fare, cosa non devono fare, ma di adulti che li accompagnino, li ascoltino e imparino anche dai ragazzi. L'augurio che voglio fare alle famiglie e agli insegnanti è quello di non essere schiavi della tecnologia, ma di saperla governare e di trasmettere anche questo senso di governo ai nostri figli.